Ragazzi come molti di voi sapranno la nuova season di Rainbow Six è iniziata e tutte le statistiche relative appunto alle parete classificate sono state azzerate Abbiamo quindi deciso di partire col botto e di impegnarci cercando di raggiungere appunto una divisione alta Di conseguenza stiamo appunto cercando di vincere tutte le parete di piazzamento Quelle che devi fare per appunto essere piazzato inizialmente in una divisione Per ora le abbiamo vinte quasi tutte tranne una E la parete che appunto vi mostro in questo video è una delle prime parete che abbiamo fatto niente male a parer mio Chissà potrebbe essere appunto l'inizio magari di una serie in cui proviamo a raggiungere una divisione più alta del solito Magari impegnandoci veramente questa volta E niente vi lascio il video ragazzi buona visione Ok raga dai ci vinciamo anche sta quinta partita ci piazziamo come si deve Sala briefing armaria Giochiamo proprio di squadra al massimo ragazzi Guardate qua qua dobbiamo tenere sotto mira raga la scala Uno si metta qui mi aveva spiegato Eddie Chi ha uno che tiene di mira la scala da qua Vieni con me Dove? C'è un altro droniera raga Ok L'altra? Eh l'altro è l'altra Vabbè a fianco dai No lo ho verso io vieni giù Tenete sotto mira la scala per favore Mi spara cazzo è sopra Da qua sto qua Ve lo spotto con Ah eh volevo farla io Stanno qua due da qua Non ci stanno a shot non so che cazzo stanno facendo Sanno sputtato? Sì Fermo Andre Poi li scendi poi li scendi Te lo spotto Andre è ancora lì eh Fermo Dov'è il smoke? Vieni Andre vieni Andre Aspetta Levatì levati Vai No cazzo Ma la canata ti è tirata Raga hanno spaccato sulla botola Eh hanno spaccato qui su Eh vabbè Di sopra hanno lo smoke No il mute hanno mute Che posto di me? Va sopra e una sotto Fa cagare Fanno il disturbatore Vai raga Dai raga dai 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 Siamo tutti a zero kill tranne matte Niente Ok Arrampichiamo Ah è aperto Oddio Lancia un toucher lì per favore Ok sono sopra io raga Non vedo nessuno Ok Sul costo dei passi Quindi mi rendo conosco Qualcuno è a passare qui Va bene I quattro han tirato Dentro ce n'è uno Ok qua ci sono passi Guarda le scale dietro Quelle là Quelle sopra? E quelle dove è andata pure Fatto capo Spacchiamo questa merda Mi serve un nuovo caricatore Mi serve un nuovo caricatore Mi buscia mi sa Tanto dei passi Vai Andre So io So io È la black eye Let's go Coprimi Bravo E' la gamma fissa Oh no Rimane un nemico Dai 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 Del cazzo Non mi fa Non mi fa Aspetta Questa merda Qua è non riesco a spaccare Sto rompendo io, sto rompendo io, fermi, fermi, fermi Let's go 4 kill sto round, cazzo Let's go Minchia, lo uso sempre Boom Che quest'arma mi permette di switchare, quindi è una bomba Io ho ancora sotto, però faccio... Raga, raga, che volete di vendere? Ancora sotto, proprio Vai, metto mira, ragazze, siamo sotto, dai Anche lì c'ho il pompozzo Ok, raga Ah, qua c'è l'obiettivo Ah, raga, rinforzate qui che metto mira Qua, raga, qua, dove sono io Fatto Cazzo, mira qua C'hanno twitch Occhio, occhio a mettere mira, c'hanno twitch, aspetta Ormai l'ho messo, sto non cogliendo Le metto uno qua per guardare la bomba, raga Twitch, twitch aperto mira Figlio di troia Raga, vi ho messo la Mira qua per guardare Occhio, occhio, ritornano qua, Leo, Leo, ritornano lì Ci sono, ci sono Andrei, vuoi fare una cosa? Eh, no, niente, è una cazzata Eh, no, non posso Comunque stanno qua, due stanno qua Vabbè, stai facendo il chiamolo che arriva Sopra la botola qui Qualcuno vada sopra Ok, stanno rompendo tutte le botole, raga No, c'era twitch Occhio sopra, Leo Raze, guardi tu questa botola, poi, che sei più ferito Sì Guarda tu la botola Oh, shot, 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 ci stiamo in danni, stiamo in danni, shot lì Qua, qua, ci stiamo in danni Ma c'è una botola qua, la mia a sinistra, shot, che non mi ricordo Dove? Qualse? A sinistra No, qua no Qua? No, ok Perfetto, l'amico Però lì non ha bene barricate, quindi posso Infatti Possono brecciare, ma non lo vanno tanto Ander, non vi challengearlo, tanto devi fare lui Bravo Bravo, Ander, cazzo Sopra di me, sopra di me Sto mirando io, sto mirando io Oh, baito, gli sparo un colpo e poi scappo, va bene? Qua? Preso? Leo, qui non ci viene Oh, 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 oh Challengeiamo lo shot Tu ci stasù Challengea shot Andiamo, andiamo, andiamo tutti, andiamo tutti Andiamo a prendere No, no, regà, ma che andate tutti Aspetta, tanto, deve arrivare lui Ma non può rendersi qui Guarda qua Let's go No, raga, siamo 4-1 Uno lo si fa a prendere e lo si scova Che cazzo ne freghe Bravi Guarda qui, ci sta a giocare così di team Ragazzi, mi piace giocare così Di squadra Attacco come prima Ignorante al punto giusto Con il pompozzo Eeeh Sì, per cazzo Pompa è una cosa assurda, vi giuro Sono sotto Obiettivo trovato Cazzo, cazzo, cazzo Obiettivo 2 trovato Valkyrie è andata al primo di sopra Ok, io ci ho messo il drone in alto Non lo vedo, non lo so Direi che mi ha visto invece Cazzo, cazzo Aiuto, aiuto, aiuto Ho distrutto il drone subito, cazzo 10 secondi all'inserimento A questo punto se non me lo sgamano è perfetto Ok, ci siamo Lo usiamo dopo per andare a... Per spottare quando ci siamo No, chi è che c'è il termine di voi, Andre? Andrillo Ah, il termine non deve morire, se no perdiamo Allora, io vado a brecciare dal lato Servono due che vanno da sopra, raga Vieni che c'ho lo detacere, io Quando ho messo l'elettricità, raga Qualcuno che ha il coso per distruggere queste cose? La MP ce l'avete, raga Aspetta, aspetta, sì, ce l'ho io Vieni, Andre, prima breccia è quello lì Tira sta MP Tira una cosa a sinistra, qua Vai, Andre, anche lì Ok Non me lo fa piazzare Ah, cazzo, perché non lo va Ah, ha rimesso i bandit, quello Che sfiga è Sfiga di merda Mi spara molto bene Eh, sopra Sto sfondando tutto, raga, venite No, non l'ho distrutto nessuno perché ha ripiazzato i bandit Ok, irruzione, irruzione Da sopra, chi è andato via? Eh, regà, eravate voi di sopra No, è andato via da sopra, non ci posso più rivedere Sì, p***a Qua stiamo in montagna, sull'attivice Eh, da, tio Vai, entro, ma Ragazzi, uno qua Aspetta, ma Vai con l'arma, lì è troppo lontano Oprimi No Via, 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 via Non arriva da dietro, attento Come? Raga, sono tutti qua, cazzo In A Sotto dove è uscito, Leo? Qua? Eh, è lì Non è un altro, no? Fattalo col giacal, Leo Eh, devo entrare a vedere dove cazzo si è messo per poterlo spottare Quindici secondi Rai, dove si muove Cazzo, quindici secondi, oh, raga E io entro Eh, avete perso Io entro e faccio la kill Rimangono cinque secondi Eh, vabbè, raga Sinistra, sinistra No, cazzo Con un coglione Devo challengerlo Non ho visto il tempo, raga Fatemelo presente Quando manca tipo Trenta secondi Io mi dimentico proprio del tempo Perché sono abitato su code Che c'è il T T T T T T T T C'è, quello mi fa capire che manca poco Dove volete andare, raga? Sto alla TV cucina Sto alla TV cucina, vai Minchia, sta difesa è una merda Siamo a piano medio Ci posso prendere da ogni lato Mi suggerite il drone, raga Barriamo qua, raga Mi aiutate a barricare qua Veloce, mettete una barriera qua, per favore Raga, una barriera qua, vi prego Bravo, ok Ok, qua chiudo Oh Ok, perfetto Vedi, hanno già rotto la finestra Chiudete qua Cazzo, ci hanno fiuso Chiudete dietro, chiudi dietro a shot Dove? Qua c'è una botola a sinistra Ok, c'è uno fuori Ne ho spuntato uno Uno è là E uno è qua a sinistra Se hanno sbaglio, raga Sento i rumori Uno la sicuro Aspetta, aspetta Questi si rompono subito le telecamere Ando bene Chiudi questa porta Chiudi questa porta, Matte Matte, ho un'idea Vieni qua, Matte Vieni qua, Matte Ti ho messo mira Vieni, vieni qua Non posso tornare C'è glaz Se qualcuno ha la finestra fuori di te, Leo Guarda fuori Non vedo nessuno per ora Stiamo contro quattro Quattro non ho trovato Guardami se c'è un Ma questa porta l'avete rotta C'è uno No, l'aveva rotta lui Bravi E' rimasto in bana E' rimasto in bana Che stavo lì a sinistra A sinistra Qua Qua Oh, oh Torino mi è preso, raga Non ho capito Eh, c'è il muro aperto lì Sto facendo il giro Sto agli rete, Leo Ma è lì? Eh E' la fuori Dov'è che era spottate? E' la vento con la stanzetta là Ma dove cazzo è? Non lo vedo Ah, è mezzo fuori, raga E' la, è la C'è la tua sinistra, va a te Ti è ferito? No, no, no Io non sono ferito Io non vedo nemmeno quelle pita Eh, ve lo dico Non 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 lo dico Perciò C'è orcate sto round Eh, vabbè Oh, cazzo Ma passo davanti Non ci capo Se perdevate sto round, raga Minchia, era un po' grave Va bene, bravi Bravissimi Ok, sono anche italiani Dennis99Zwag TCR6 Sono il capo 3-2 Eh, non è difficile Doveva semplicemente Oh, mi sono sparati due davanti Ok, sono a livello medio Eh, mi hanno disegnato il drone Livello medio, raga Dovevamo noi adesso Stesso obiettivo Chi siamo, raga? Yeah, yeah Ambulanze Da me Ani Da me a lui Da me Tutto da me Allora, raga Eh Non hanno frost Quindi sono tranquillo Io sto salendo dal livello Non ho cure però Eh, sti cazzi Non muoio con un colpo Oh, cazzo Mi stanno sparando in mille Via, via Subito Ok, ho rotto un paio Facciamo come prima Rompiamo tutte le finestre E poi entriamo Eh, qui non entriamo più Lì l'hanno barricato Ok, io ero un po' tutte le finestre Mi sono rotto Vieni Arrivo, aspettami Entra dentro, bro Eh, sono con lo scuro Vai, quello ti dico Aspettami Ok, fermo, fermo Sono con te Sono con te Fermi, fammi andare avanti Vai, vai Mi hanno spottato C'è la telecamera Dove cazzo è la telecamera Eh, c'è la telecamera Venite No, c'è la telecamera L'hai visto? Andiamo, andiamo, andiamo No, no, no Non ho visto nessuno Adesso ti dico venite Sotto, preso Vai Siamo in questo Venite E quello dicevo Planta, planta, planta Io blocco la porta Vieni dentro Dietro, dietro, dietro Blocco la porta Blocco la porta Vai, tra Ok, piazzo È ferito È ferito Il fatto deve entrare C'è quello da mangiare C'è, Matt è il muro umano Let's go Quattro a due Bravi, raga Una ha quittato Il capo ha quittato Abbiamo vinto Sono il capo Guarda proprio Mi ha sparato Guarda questo Come provavo a guardare Di entrare Bravissimi, raga Bravissimi Let's go E si fa vincere Questa sesta partita Della season Bravi ragazzi Bravissimi Bravi Grazie Bravissimi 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 Bravissimi